Dembe, hai gli occhiali, il nasone all'insù, Dembe. Non me la ricordo. Dembe, come parli, lo sai, solo tu, Dembe. No, questa non me la ricordo. Abbi pietà di me. Allora, io credo, insomma, da Giorgi, penso che le abbiamo fatte, insomma, le abbiamo fatte tante. Ormai siamo arrivati alla fine, Francesca, siamo quasi nel mondo della Pedrolli. Noi veramente ti ringraziamo.